Giovedì gnocchi, venerdì pesce e sabato? Esatto, la trippa, un piatto tipico della cucina romana, la cucina un po' povera, la cucina che troviamo ancora in molte trattorie, ci sono dei cartelli esposti con scritto sabato trippa. Nella mia famiglia l'abbiamo sempre preparata, però con un po' di moderazione, perché credevamo negli anni che fosse un piatto un po' ricco, un po' grasso, invece è stato totalmente sfatato questo mito per cui la trippa in realtà non è grassa per niente, anzi è molto nutriente, ricca di minerali, di proteine e quindi noi oggi la prepareremo con grandissimo piacere. Oh, ben inteso, non ho la pretesa di fare la ricetta originale, ma poi la ricetta originale qual è? Ci sono più o meno delle cose che ricorrono, però ognuno la fa a modo proprio a casa sua. Per fare questa trippa io ho scelto una versione già lavata e tagliata dal mio macellaio, che è tra l'altro quella più comune che si trova, quindi sarà facilissimo prepararla perché dovremo bollirla davvero poco, altrimenti se non doveste trovarla basterà farla cuocere molto, almeno 3 ore per renderla molto morbida. Ma insomma non voglio spoilerare, vi sto già raccontando tutto. Siete pronti? Perché cominciamo subito come al solito nella nostra cucina di Scola la Pasta. Immergiamoci per un momento nella Roma dell'Ottocento, per esempio, quando i signori possono comprare tutta la carne buona, quella più pregiata, i 4/4 del bovino, e poi quella che avanza, le frattaglie praticamente, niente paura, per quelle c'è il popolo, che può permettersi soltanto la carne più povera. La trippa appartiene, insieme ad altre, proprio a questo. Ecco perché si chiama il quinto quarto, lo scarto dei 4/4 di bovino. Noi oggi ne prepareremo una quantità che corrisponde a mezzo chilo, possiamo usarla per farne un buon secondo molto saporito, ma vi garantisco che è un successo strepitoso quando la presentiamo a tavola insieme ad altri antipasti, tipo per esempio anche insieme ai fagioli con le cotiche, insieme ad altri salumi, quindi in quel caso se ne mangia soltanto poca, ma il successo è davvero assicurato. Tutti pronti allora perché partiamo subito! Per prima cosa inizieremo lessando la trippa in abbondante acqua salata, ma giusto 10-15 minuti perché, come abbiamo già detto, è prelessata. Poi metteremo anche 2 chiodi di garofano, giusto per dare un po' di profumo all'acqua, anche nel rispetto dell'antica tradizione della soralella. Sì, mi raccomando, prima di preparare una buona trippa alla romana, assicuratevi di procurarvi il pecorino buccia nera e poi la menta o la mentuccia. Qui c'è una bella diatriba, perché normalmente, secondo me, nella trippa ci va la menta, perlomeno si fa così nella mia famiglia. Però se non la trovate e mettete la mentuccia, non farete certo torto alla cucina romana, perché la mentuccia sempre è protagonista nelle preparazioni, per esempio nei carciofi, oppure anche nella pasta, insieme al pecorino o insieme alle fave e via discorrendo. Quindi la menta per me è la preferita, ma fate voi in base anche a quello che trovate. L'obiettivo è quello di mitigare il sapore forte della trippa. Ecco perché anche la soralella, nella famosa ricetta della sua trippa alla romana, usava mettere anche i chiodi di garofano che noi oggi abbiamo utilizzato nell'acqua di cottura. Mentre la trippa prosegue questa prima fase di cottura, io preparo le verdure per il soffritto. Come saprete, a me piace tantissimo tagliare le verdure del soffritto con questa grattugia a fari larghi, perché poi al termine è molto piacevole sentire in un boccone di trippa anche il sapore di queste verdurine, del sedano, della carota. La cipolla invece svanirà completamente in cottura. Un abbondante giro d'olio in padella. Mettiamo dentro anche un aglio schiacciato in camicia e un peperoncino. Mettiamo giù ora le nostre verdurine del soffritto. Che bei colori tutti insieme così! Le lasceremo cuocere per un tempo di circa 2 minuti a fiamma dolcissima. Trascorso questo tempo è il momento di mettere giù la nostra trippa, scolata bene. Lasceremo cuocere per un pochino di tempo fino a che non si sarà completamente asciugata tutta l'acqua di cottura della trippa. E solo in quel momento sarà ora di mettere giù del vino bianco, mezzo bicchiere di vino bianco da sfumare. Lo lasciamo evaporare ben bene.
perché poi dovremo aggiungere il pomodoro. Mi raccomando, non usate la passata di pomodoro, la vellutata, che è un po' troppo raffinata, è un po' troppo vellutata. A me piace usare invece i pelati che posso rompere così un po' grossolanamente. Io uso sempre i pelati, anche perché sono sicura della qualità del pomodoro. Lasciamo cuocere così questa fase di cottura, aggiungiamo un po' di sale e lasciamo cuocere per più o meno circa un'ora. La trippa dovrà risultare cotta, non deve essere gommosa, ma neanche sciogliersi troppo. Quindi, come al solito, il modo migliore per farlo è assaggiarne un po'. E al termine della cottura rimuoviamo aglio e peperoncino perché spegnerò la fiamma e aggiungerò del pecorino grattugiato. Mi raccomando, pecorino romano. Lo mescoliamo bene, così con il calore si può sciogliere ben bene e termineremo con la parte finale, le nostre foglioline di menta fresca. Mi raccomando, non la menta secca, meglio niente. E per l'impiatto finale ho scelto questo tegame in coccio, un impiatto proprio rustico. Che ne dite? Questa è la nostra trippa. Che sia un contorno o un secondo rinforzato non importa, è talmente buona che andrà bene in qualsiasi occasione. E voi come la fate? Mi piacerebbe tanto conoscere la ricetta della vostra famiglia, qualche variante, qualche opzione in più. Perché non me lo lasciate scritto proprio nei commenti qui sotto? Come al solito a noi fa piacerissimo rispondere e anche interagire con voi, anche perché la cucina è condivisione, quindi si impara molto e si prova anche tanto. Io come al solito vado ad assaggiare questa meravigliosa trippa e a mangiarla con la mia famiglia e vi rimando al prossimo appuntamento qui nella cucina di Scola la Pasta. Ciao a tutti da Francesca! Buona, anzi lo rifaccio, buonissima, l'ho detto che crea allegria.